Milano siamo noi! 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 Oh sì Dejan Stankovic su calcio d'angolo al quarto d'ora! Dejan Stankovic! Gol del litter! Gol del litter! Odida con i pugni, al limite Cristiano Zanetti, palla di Mieco! E' da gol! E' da gol! 2-0! Adieu Zanetti! 2-0 l'allitte! Faccio il Pasquale! Faccio il Pasquale, dici il topo alla noce, dammi tempo che ti buco! Sedor si accentra, tiro! Tiro! Gol! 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 E andiamo! Errore di Toldo! Errore di Toldo! Errore di Toldo! Errore di Toldo! Goli! Gol! Riccardo! E andiamo! E andiamo! E andiamo! E andiamo! E andiamo! è caduto e andiamo e andiamo incredibile incredibile la pala ce l'ha sempre in Milan vorrei chiarire Sedar si accentra prova la conclusione gol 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 a te gol gol di Sedar è finita è finita è finita E' finita! E' finita! E' allora! E' allora! E' finita!